Non ti preoccupare, le Crusaders sono qui per questo! Sei paziente di iniziare, la tua gara partirà Il tuo posto in questo mondo sta aspettando solo te E finché non troverai uno scopo, non ti fermerai Ora e poi vedrai, ti aiuteremo noi La forza dei grifoni è il volo e grande abilità Scoprirò il mio destino ed il mio chiudi apparirà Crusader, io vi giuro che non vi deluderò Nella mia vita uno scopo troverò Non ti piace quel che fai? Chiama a me, ci penso io Se tu sei in difficoltà, sono qui, ti aiuto io Tutto quanto io farò e non mi lamenterò Ogni cosa chiedi a me, sono impaziente, eccomi! E così scoprirai meglio che c'è te Prova tutto, così potrai decidere Finalmente anch'io avrò il mio cutie mark State con me Crusader Adesso inizierò Bullo estendo fiancheria, non è impossibile Porto pesi aiuto, la nonnina è molto facile Mi impegnerò a giocare proprio come tutte voi Riusciremo ad aiutarla prima o poi Forza non buttarti giù Non faticherai mai più Mi unirò al tuo quartetto Suonerò il clarinetto Una torta in un istante Troppo bravo e un po' inquietante Giù ti marco, sei te Abbiamo un problemino Per i sette mari Navigo con te Se hai bisogno Conta pure su di me Cari amici Sa che voi mi aiuterete Lo scopo troverai E adesso come nemmeno fuori E adesso come nemmeno fuori Grazie Grazie Grazie